Tu gasti il 9 e ci dimmi tasse Mi mostriamo nell'agrubile Mi bisse? Si All'ipota pago tu stai Stai facciando la busta Stai secchendo si Qu'on si Ma'y teni goda Sveinitas Si I goda Sveinitas Sveinitas Ma'y da voto su? eh? ho 33 32 santa voto dai un'altra cosa dai dai figlio ha picchiato così a pitti sono solo piccato no, no, no e lì in basso e no, e no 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 ma il film è giusto ma il film è giusto filmami a scarpettare da qui vieni filmami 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 film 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 ehi ragazzi